Vittorio Fossombroni sotto la statua dell'idraulico. Ci troviamo con Filippo Nimbi per dissipare le sue nebbie. E quindi dalla nebbia, idraulico. Certo. Si parla di acqua pubblica. Val di Chiana, quindi sì. E a un certo momento si è scoperto che l'acqua d'Arezzo vale 4 volte più che l'acqua di Milano. Per esempio, un volume d'acqua che a Arezzo lo paghi 200, a Milano lo paghi 50. Quindi qui c'è qualcosa che non che va. Non va, che non va per niente, non quadra. Non quadra. Quindi ridiciamo, protestiamo con l'idraulico e quindi affacciandosi ai quorum e ai referendum. Al referendum di domenica e lunedì. Domenica. Batti quorum, batti si chiama quorum. Il manifesto di oggi. Batti quorum, batti batti. Vietato calpestare le idee. Certo. E quindi questa è una chiara manifesta, sembra un po' un manifesto futurista. Un futurista, vedi, per questa Cassazione, vero, carabinieri che col piedone rosso comunista. Vedete. Ma questo, vedi, la duplicità dell'essere. Quindi questo è un carabiniere col piede comunista. Certo, è bellissimo. Mentre se avesse avuto il piede di porco sarebbe stato di Berlusconi. Di Berlusconi. E avrebbe scassinato tutto. Ma non come tutto. Ladro. Scassinato ma non tutto. Come ladro, come porco proprio, come porcello. Ma anche come scassinatore. Qui indietro invece c'hai una dedica alla Carfagna. Alla Carfagna perché Hiroshima. Un film sulla bellezza atomica della Carfagna. Ah. Hiroshima mon amour. Che deriva da Hiroshima. E dal terrore atomico, quindi trasformandosi in geisha, fuga i terrori dell'atomica, della contaminazione. È un film da proporre. Sì. Che andava fatta se fossero stati più svegli in tempo proprio di referendum. L'hanno saputo fare perché non hanno idea. Io lancio una sfida a tutte le TV del mondo, comprese la CNN, la BBC. Ma un uomo che gioca con le parole così, certo. Mentre parlo io, lui parla, muove le labbra, mi doppia praticamente. Praticamente ti doppia, tu mi suggerisci. Mi doppia, chi ce l'ha? Allora, se ce l'avete fatevi avanti, se no sappiate che Filippo Nibbi è un'esclusiva nostra, il Nibbi e le sue nebbie. Ciao.